E l'ultima poesia, sempre a firma di Edoardo De Filippo, questa mattina tratta dei gatti, una gatta in particolare, la gatta del palazzo, la gatta senza padrone, la gatta con le sue abilità di entrare dentro casa sua senza che lui se ne accorga, la gatta che tutti definiscono ladra, ma ladra non è. La gatta del palazzo, Edoardo De Filippo. La gatta del palazzo, padrone non è teno. Non è che vanno male, ma adesso sa che vanno bene. Te guarda con due occhi spertati, lesa. Non ho avuto scarpe a prese esecutate. E' Mariola. Ma la povera bestiella, che ha da fare? E' Mariola, perché può mangiare? E' Mariola, che sta, dice la gente. Ma io non c'è a creare. Perché ti è in mente? Tu lasse rinda cucina, che sa c'è, non sa sicc' Lasse la ravugliata, rinda una bella carta ai mille lire. A mille lire a trova, che decriva. Zavate. Ma sta là. Questa.